Buona giornata a tutti da Renato Scanu, direttore Media Web e TV Europe. Oggi, per la rassegna dedicata ai comuni della Sardegna, vi presentiamo Carboni e la sua storia, la città di fondazione inaugurata il 18 dicembre 1938 dal Duce. 80 anni di vita per il centro più importante del Sulcis, nato per divenire il polo centrale energetico principale nell'Italia del regime fascista. Qui dalla Torre Littoria alle mie spalle il Duce, davanti ad una folla immensa giunta da ogni parte della Sardegna, con un discorso autoritario e teatrale in piena autarchia, salutando e ringraziando tecnici, ingegneri e lavoratori, dava vita ad una città che da lì a poco avrebbe raggiunto una popolazione di circa 60.000 abitanti. Il duro lavoro delle miniere con incidenti gravissimi, il suono delle sirene che avvisavano spesso le tragedie con morti e feriti nelle gallerie, l'attività estrattiva del carbone che sviluppava energia per l'intera nazione al cospetto di una vita durissima per i valorosi minatori giunti da ogni parte d'Italia che tutti i giorni varcavano i cancelli della grande miniera di Serbariu. Un fatto sociale di scelte sin dall'inizio non facili per una città che ancora oggi cerca di sopravvivere con difficoltà a distanza di 80 anni dalla sua nascita, con continui e ripetuti cambiamenti del suo tessuto sociale in una sorta di pelle indurita e camaleontica, portata da sempre a convivere con disagi economici ed enormi sacrifici nel mondo del lavoro. Voglio esprimere il mio augurio affinché tutti i nostri figli e i nostri nipoti possano nel tempo continuare ad amare e a far vivere questa città nata per volere nel regime del ventennio, con l'intento di far cambiare passo ad un territorio sempre in preda, ricordiamolo, prima della sua nascita, a miseria, solitudine e malaria.